Sillabare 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 Ragazzo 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 Lento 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 Taxi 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 Toccare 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 Fiume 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 Ascolta Ascolta Via Città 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 Sillabare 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 Ragazzo Ragazzo Lento Tocco Lento Lento Tocco Tocco Lento Fiume. Ascolta. Ascolta. Deve. Deve. Via. Via. Città. Città. Aspettare. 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 Corso. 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 Metropolitana. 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 Riempire. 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 Pianta. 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 Le scale. Pianta. Riempire. Riempire. Sì, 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 contare, contare, contare. Contare, seguire, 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 lato, lato, lato. Lato, aspettare, aspettare. Corso, corso, metropolitana, metropolitana. Riempire, riempire. Pianta, pianta. Le scale. Sì, sì, contare, contare. Seguire, seguire. Lato, lato. Triste. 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 Tiro. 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 Domani. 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 Lotto. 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 Dotto. Dollaro. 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 Bianca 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 Lieto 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 Malato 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 Ponte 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 Berretto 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 Tiro Tiro Domani Domani Lotto Lotto Dollar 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 Bianca Bianca Lieto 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 Malato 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 Ponte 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 Berretto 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 Uccidere Uccidere Solito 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 Melbourne Inviare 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 Opportunità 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 Mettere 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 Pure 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 Servizio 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 Dovere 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 Diapositiva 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 Uccidere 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 Solito Solito Rompere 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 Inviare Inviare Opportunità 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 Mettere Mettere Pure Pure Servizio Servizio Dovere Dovere Diapositiva Diapositiva Prendere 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 Modificare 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 Filma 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 Ma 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 La Neve La Neve La Neve La Neve Neve Data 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 Abstforward Stamp时间 Stampare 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 Uva. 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 Indirizzo. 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 Piccolo. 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 Prendere. Prendere. Modificare. Modificare. Film. Film. Ma. Ma. La neve. La neve. Data. Data. Stampare. Stampare. Uva. Uva. Indirizzo. Indirizzo. Piccolo. Piccolo. Giocare. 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 Pranzo. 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 Storia. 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 Storia Corpo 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 Tavolo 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 Mille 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 Costruire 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 Mille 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Giocare Giocare Pranzo Pranzo Storia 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 Accia Corpo Mille Mille Costruire Costruire Giovane Giovane Mese Mese A partire dal Vero? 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 Tasca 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 Casita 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 Delfino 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 Classe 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 D D D D D D Co Cab Dobb defenses C Delfino volere hanno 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 rendere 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 vero vero tasca tasca cassetta cassetta delfino delfino classe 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 di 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 sabbia sabbia volere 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 hanno hanno rendere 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 volontà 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 Insieme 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 Musica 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 Arancia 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 Volare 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 Sinistra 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 Uso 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 Gamba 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 Silenzioso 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 Labbro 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 Volontà Volontà Insieme Insieme Musica Musica Arancia Arancia Volare Volare Sinistra Sinistra Uso Uso Gamba Gamba Silenzioso Silenzioso Labbro Labbro Fumo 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 Signora Signora Essere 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 Vecchio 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 Bisogno Bisogno Orecchio Bisogno Orecchio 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 Maglione Maglione Altro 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 Torta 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 Vivere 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 Fumo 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 Signora Signora Essere Essere Vecchio Vecchio Bisogno Bisogno Orecchio Orecchio Maglione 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 Altro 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 Torta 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 Viver Vivere Vivere Mare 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 pane dire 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 la minestra la minestra la minestra la minestra verdura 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 milione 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 acqua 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 mattina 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 due volte due volte due volte due volte due volte godere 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 pane dire la minestra verdura milione milione acqua acqua mattina mattina due volte due volte godere godere simpatico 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 vacanza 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 ripetere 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 sognare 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 madre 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 famoso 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 vestito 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 quando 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 persone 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 medico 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 simpatico medico se matanda s show ripetere sognare sognare madre madre famoso famoso vestito vestito quando quando persone persone medico medico animale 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 povero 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 oggi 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 uccello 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 barca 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 presto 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 stagione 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 Bagno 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 Sala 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 Fissare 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 Animale Animale Povero Povero Oggi Oggi Uccello Uccello Barca Barca Presto Presto Stagione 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 Bagno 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 Sala Sala Fissare Fissare Presente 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 Buio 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 Morire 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 Scarpa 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 Matita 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 Settimana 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 Piscina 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa? Dipingere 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 Presente Presente Buio Buio Morire Morire Scarpa Scarpa Matita Settimana Settimana Piscina Piscina Bastone Bastone Che cosa? Che cosa? Dipingere Dipingere Scalata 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 Giro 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 Disco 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 Riso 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 Grigio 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 Gratuito Gratuito Regina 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 Camera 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 Lavoro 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 Ginocchio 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 Scalato Scalata Scalata Giro Giro Disco Disco Riso Riso Grigio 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 Gratuito Gratuito Regina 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 GINOCCHIO ODIARE CAMICIA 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 PERA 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 CHITARRA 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 FIORE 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 RIDERE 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 PRIMA FINO A FINO A FINO A FINO A FINO A TENDA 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 LAVAGIO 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 ODIARE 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 Fiore. Fiore. Ridere. Ridere. Prima. Prima. Fino a. Fino a. Tenda. Tenda. Lavaggio. Lavaggio. Poco. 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 Forte. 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 Metà. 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 Dente. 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 Fratello. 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 Genitore. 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 Risposta. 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 Amore. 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 Aderire. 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 Spiagge. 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 Poco. poco forte forte metà metà dente dente fratello fratello genitore genitore risposta risposta amore amore aderire aderire spiaggia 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 razzo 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 visita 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 colore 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola ogni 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 collo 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 alto alto uovo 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 calzino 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 razzo razzo rotolo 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 visita visita colore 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 azienda agricola Azienda agricola Ogni Ogni Collo Collo Alto Alto Uovo Uovo Calzino Calzino Ospedale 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 Io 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 Destra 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 Cerbo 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 Guarda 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 Libro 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 Chiamata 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 Strada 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 Inchiostro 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 Dopo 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 Ospedale Ospedale Io Io Destra Destra Cervo Cervo Guarda Guarda Libro Libro Chiamata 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 Strada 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 Inchiostro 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 Dopo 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 Scimmia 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 Cosa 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 Polizia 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 Sorriso, sorridere. Trascorrere. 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 Vicino. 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 Eccellente. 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 Palloncino. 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 Scimmia. Scimmia. Potrebbe. Potrebbe. Palloncino. Cosa. Cosa. Cucina. Cucina. Polizia. Polizia. Sorriso. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Trascorrere. Trascorrere. Vicino. Vicino. Eccellente. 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 Palloncino. Palloncino. Festa. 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 Alcuni. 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 Appartamento. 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 Luce. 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 Punto. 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 Parola. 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 Importa. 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 Cielo. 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 Interruttore. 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 Fuoco. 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 Festa. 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 Alcuni. Alcuni. Appartamento. Infra. Festa. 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 Parola. Importa. Importa. Cielo. Cielo. Interruttore. Interruttore. Fuoco. Fuoco. Dare. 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 Immagine. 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 Ristorante. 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 Melone. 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 Ricorda. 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 Finire. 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 Sporco. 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 memorizzare compagna di classe cappello cappello dare immagine ristorante ristorante melone melone ricorda ricorda finire finire sporco sporco memorizzare memorizzare compagna di classe compagna di classe cappello naso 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 saltare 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 com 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 fresco pulsante pulsante vapore vapore danza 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 pino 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 perdere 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 naso naso saltare saltare comporre fresco fresco pulsante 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 vapore vapore Danza Danza Pino Pino Cena Cena Perdere Largo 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 Capitale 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 Ufficio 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 Strano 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 Pericoloso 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 chiuso perdere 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 coltello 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 arre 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 collina largo largo capitale capitale ufficio ufficio strano strano pericoloso pericoloso chiuso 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 perdere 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 coltello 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 arre arre collina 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 svegliare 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 cerchio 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 dormire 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 caz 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 foglia foglia trova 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 scrivonia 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 quale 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 come come svegliare svegliare pieno pieno cerchio dormire casa foglia trova scrivania scrivania quale quale come sicuro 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 capire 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 rifiuto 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 se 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 insegnare facile facile ombrello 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 meravigliarsi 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 pavimento parimento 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 cane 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 spalla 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 fermare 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 tulipano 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 tempesta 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 mucca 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 adesso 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 tempo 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 meravigliarsi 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 pavimento pavimento cane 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 spalla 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 fermare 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 tempesta tempesta mucca adesso adesso tempo tempo raccontare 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 dritto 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 suono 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 grido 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 dizionario dizionario camion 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 scorso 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 taglia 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 suon raccoltare raccontando raccontare raccontare diritto explaining raccontare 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 dritto Dizionario Dizionario Camion Camion Insalata Insalata Scorso Scorso Taglia Taglia Questo Questo Vento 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 Stretto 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 Spazzola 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 Est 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 A Buon A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato Stretto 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 Domanda Orso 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 Pensare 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 Vento Vento Lei Lei Stretto Stretto Spazzola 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 Est Est A buon mercato A buon mercato Fragola Fragola Domanda Domanda Orso Orso Pensare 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 Leggere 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 Campo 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 Contento Campo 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 Esercizio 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 Cappotto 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 Giù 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 Debole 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 Sera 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 Cestino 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 Leggere Leggere Campo Campo Contento Contento Candela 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 Esercizio Esercizio Comune Cappotto Cappotto Debole Cappotto Capodo Ciattano Intentino Capod spongio sera cestino cestino televisione televisione fare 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 pattinare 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 succo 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 guanto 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 stupido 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 restare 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 Presto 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 Vendere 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 Banca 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 Televisione Fare Fare Pattinare Pattinare Succo Guanto Guanto Stupido Stupido Restare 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 Presto Presto Vendere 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 Banca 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 Bicchiere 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 Leone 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 Spazie is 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 That sopra giusto giusto non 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 biblioteca biblioteca orologio bicchiere bicchiere pesce pesce leone leone spiacente spiacente spazio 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 sopra sopra giusto giusto non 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 biblioteca biblioteca orologio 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 vedere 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 mucca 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 orologio dio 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 orologio imparare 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 il arrivo i calendario i calendario i calendario i calendario addio addio caldo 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 accadere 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 vedere vedere bocca bocca tirare tirare dio dio imparare imparare arrivo arrivo calendario calendario addio addio caldo accadere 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 sempre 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 portare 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 Olio Aria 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 Zucchero Piatto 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 Gioco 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 Pomodoro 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 Bambola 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 Riposo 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 Portare Portare Olio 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 Aria Aria 1 Zucchero 1 Zucchero 2 Ouire Pomodoro Bambola Bambola Riposo Riposo Catturare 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 Blu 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 Lettera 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 Pollo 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 Gatto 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 Attraverso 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 Pronto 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 Primavera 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 Gruppo Gruppo Pochi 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 Catturare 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 Bblu Blu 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 Lettera Lettera Pollo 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 Gatto Gatto Attraverso Attraverso Pronto Pronto Primavera Primavera Gruppo Gruppo Pochi Pochi Isola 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 Parlare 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 Indietro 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 Gesso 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 Perchè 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 Doccia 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 Dietro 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 A Dietro Dietro A Dietro Chiesa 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 Clio Mesut Chiesa Chiesa E N液 Chiesa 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 Gesso Tu Tu Perché Perché Doccia Doccia Dietro a Dietro a Chiesa Chiesa Menzogna Menzogna Scusa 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 Sutto Sutto Spingere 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 Nastro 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 Sedia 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 Te Esекс Mesk Tranquillare. Crema. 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 Copia. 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 Piacere. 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 Come. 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 Scusa. Scusa. Sotto. Sotto. Spingere. Spingere. Nastro. Nastro. Sedia. Sedia. Squillare. Squillare. Crema. Crema. Copia. Copia. Piacere. Piacere. Come. Come. Battere. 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 Erba. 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 Braccio. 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 Tubo flessibile. Tubo flessibile. Tubo flessibile. Tubo flessibile. Sciopero. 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 Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. compleanno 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 condurre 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 il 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 occupato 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 battere battere erba erba braccio braccio tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile sciopero sciopero gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale compleanno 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 condurre condurre il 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 occupato occupato rumore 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 lima cugino bottiglia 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 ottiglia bottiglia Borsa Calcio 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 Partire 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 Carne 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 Porta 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 tetto rumore rumore cugino cugino bottiglia bottiglia borsa calcio calcio partire partire carne carne porta porta vuoto vuoto tetto tetto piazza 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 venire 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 provare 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 bambino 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 minuto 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 giallo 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 soffio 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 marzo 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 la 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 pionoforte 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 piazza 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 venire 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 provare provare bambino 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 minuto minuto pionoforte pionoforte pioo cioo cioo pionoforte cioo cioo la pionoforte stanco stanco qualunque caramella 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 prima colazione prima colazione prima colazione mostrare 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 tigre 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 rosso villaggio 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 con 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 giorno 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 stanco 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 prima prima colazione prima colazione prima colazione latte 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 carta fatto mai figlia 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 pagina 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 raccogliere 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 nota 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 disegnare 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 mano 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 latte latte carta carta fuggire fatte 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 Mai Figlia Pagina Pagina Raccogliere Raccogliere Nota Nota Disegnare Disegnare Mano Mano Autunno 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 Telecamera In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Crescere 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 Tavola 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 SORPRESA AEREO AEREO SAPONE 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 SPOSARE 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 AUTUNNO AUTUNNO TELECAMERA TELECAMERA IN RITARDO IN RITARDO CRESCERE CRESCERE TAVOLA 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 DIMENTICARE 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 SORPRESA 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 AEREO SORPRESA SPOSARE ACCANTO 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 POSTA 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 MEZZO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO E E E E Bellissimo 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 Famiglia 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 Tanto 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 Nonna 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 Treno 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 Twealth T، Trenge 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 Bellissimo Famiglia Famiglia Tanto Tanto Nonna Nonna Treno Treno Forma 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 Donna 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 Lungo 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 Cucinare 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 Superiore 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Passaggio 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 Biglietto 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 Autobus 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 Nome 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 Forma Forma donna lungo cucinare superiore superiore il prossimo passaggio biglietto autobus autobus luminosa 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 su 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 nuovo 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 scrivi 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 pastello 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 bagnato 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 arcobaleno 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 righello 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 amico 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 luminosa luminosa su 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 nu nuovo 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 scrivi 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 attraversare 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 e e e e e e di Pastello Bagnato Bagnato Arcobaleno Arcobaleno Righello Righello Gonna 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 Bere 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 Hanedra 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 In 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 Estate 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 Passo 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 Grazie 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 Acquistare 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 viso posto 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 gonna gonna bere bere hanatra in in estate estate passo passo grazie grazie acquistare acquistare viso viso posto posto o ovest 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 pantaloni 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 posto posto sedere posto sedere posto sedere buco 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 marrone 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 può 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 copertina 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 sio nazione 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 Così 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 Ovest Ovest Pantaloni Pantaloni Pusto sedere Pusto sedere Buco Buco Marrone Marrone Può Può Copertina Copertina Zio Zio Nazione Nazione Così Così Escursioni A piedi Escursioni A piedi Escursioni A piedi Escursioni asciutto conoscere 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 su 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 mondo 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 pesante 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 letto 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 fa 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 pratica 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 pecora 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 escursioni a piedi escursioni a piedi asciutto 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 conoscere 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 su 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 mondo pesante letto letto fa fa pratica pratica pecora molto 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare motore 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 Velocità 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 Sole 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 Lontano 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 Guerra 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 Foglio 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 Sbagliato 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 Avere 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 Molto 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 Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Overe Motore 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 Velocità velocità sole sole lontano lontano guerra guerra foglio sbagliato avere lago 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 introdurre introdurre lago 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 aiuto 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 lago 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 penna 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 aiuto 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 viaggio viaggio patata patata lago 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 stasera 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 numero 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 a a a a a a freddo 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 lago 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 cravatta magro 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 benvenuto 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 abbastanza abbastanza stasera stasera fino fino numero numero a a freddo incontrare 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 cravatta cravatta magro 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 benvenuto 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 il giro il giro il giro il giro il giro il giro mossa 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 violino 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 figlio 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 elenco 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 genere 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 pulito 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 Assetato Linea Linea Pace Pace Violino Figlio Elenco Genere Genere Pulito Pulito Assetato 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 Linea Linea Pace Pace Speranza Speranza Astuccio Pazzo Pazzo Montagna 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 esempio Padre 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 Pasto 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 Appena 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 Età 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 Speranza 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 Esempio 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 Padre Padre Pasto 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 Appena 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 Età Età Temere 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 Gettare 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 Spesso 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 Stesso Finestra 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 Tra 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 Fra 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 Soffitto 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 Pietra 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 Cantare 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 Piangere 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 Mercato Mercato Gettare Gettare Spesso Spesso Finestra Finestra Tra Tra Fra Fra Soffitto Soffitto Pietra Pietra Cantare Cantare Piangere Piangere Cancello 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 Nel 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 A A A A A A A stesso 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 correre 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 telefono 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 maiale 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 notte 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 palla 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 cancello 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 nel nel ala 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 stesso stesso il percorso percorrere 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 telef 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 telefono telefono maiale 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 notte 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 palla palla paio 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 grande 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 c a diventa a di d da ventare diventare chiedere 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 giardino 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 infermiera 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 difficile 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 gusto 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 bacchette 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 metro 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 Care distante guidare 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 guidar grande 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 diventare diventare chiedere chiedere giardino giardino infermiera difficile gusto bacchette metro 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 guidare guidare umela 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 chave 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 una volta una volta una volta una volta eccitare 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 dito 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 davanti davanti frutta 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 chie tamburo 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 sia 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 mela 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 frutta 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 Quello Bruciare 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 Turno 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 Giocattolo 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 Scuola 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 Lampada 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 Sale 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 Pomeriggio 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 quello bruciare bruciare turno turno giocattolo giocattolo scuola scuola lampada lampada sale sale forchetta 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 terra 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 indossare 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 grasso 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 ritorno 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 cucchiaio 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 ritorno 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 Bene. Forchetta. Forchetta. Terra. Terra. Indossare. Indossare. Grasso. Grasso. Ritorno. Ritorno. Cucchiaio. Cucchiaio. Ciao. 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 Rosa. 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 Ciotola. Ciotola. Bene. Bene. Imparita. Impaurita. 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 o o o o abiti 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 bandiera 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 divertimento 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 burro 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 stella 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 panchina mangiare mangiare qui impaurito impaurito o abiti bandiera bandiera divertimento burro burro mangiare mangiare qui qui pagare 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 tempio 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 ghiaccio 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 ricco piede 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 diario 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 tubo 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 inspiro combattimento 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 Dove? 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 Squadra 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 Pagare Pagare Tempio Tempio Ghiaccio Ghiaccio Ricco Ricco Piede Piede Diario Diario Tubo Tubo Combattimento Combattimento Dove? Dove? Squadra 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 Solo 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 Neguzione Kazna Slice Negozia Negozia Negozie Negozia Negozia corto arrabbiato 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 fine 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 cura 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 stazione stazione specchio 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 centro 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 ora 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 solo solo negozio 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 corto corto arrabbiato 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 fine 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 cura cura l'eser l'esercizio il l'esercizio il l'esercizio l'esercizio centro ora centinaio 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 ragazza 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 sì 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 permettere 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 giungla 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 fredda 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 odore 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 nord parete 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 vincere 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 centinaio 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 ragazza ragazza fredda si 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 permettere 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 giungla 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 fredda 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 odore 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 nord parete vincere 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 pezzo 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 poi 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 in giro in giro in giro in giro aperto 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 tè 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 inverno inverno affamato affamato capo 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 noi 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 franco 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 bollo franco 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 bollo pezzo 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 poi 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 in giro in giro in giro aperto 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 tè tè inverno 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 franco franco bollo franco bollo notizia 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 stufa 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 sorella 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 Camminare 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 Caffè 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 Bicicletta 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 Lui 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 Moneta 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 Pioggia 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 Luna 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 Notizia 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 Stufa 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 Lui Camminare Camminare Caffè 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 Bicicletta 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 Lui Lui Moneta Moneta Pioggia Pioggia Luna Luna Basso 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 Angolo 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 Fortunato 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 Atto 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 Nube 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 Ligna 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 Ancora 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 Cavallo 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 Basso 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 Ancora Angolo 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 Fortunato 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 Ancora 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 morto taglio taglio signore al di sopra di al di sopra di al di sopra di in profondità in profondità in profondità in profondità uomo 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 nascondere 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 male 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 tazza scatola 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 Uomo. Nascondere. Nascondere. Male. Male. Tazza. Tazza. Scatola. Scatola. Dolce. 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 Molti. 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 Formaggio. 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 Punto. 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 Sentire. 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 Aeroporto. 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 Verdi. Verde. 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 Cibo. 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 Maniglia. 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 Ottenere. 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 Dolce. Dolce. Molti. Molti. Formaggio. Formaggio. Punto. Punto. Sentire. Sentire. Aeroporto. Aeroporto. Verde. Verde. Cibo. Cibo. Maniglia. Maniglia. Ottenere. Ottenere. Capelli. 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 Cartello. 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 Cuore, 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 cuore. Sud, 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 sud. Cittadina. Nave. Nave. Gallina. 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 Modo. Modo. I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. I inizio. Inizio. I inizio. I inizio. I capelli. I capelli. I capelli. Cuore Sud Sud Cittadina Cittadina Nave Nave Gallina Gallina Modo Modo I soldi I soldi Inizio Inizio Occhio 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 Piace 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 Scemo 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 Nero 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 Ieri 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 Bella Bella Tutti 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 Oro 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 Argento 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 Pera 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 Occhio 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 Piace Occhio Piace Piace A Scemo A Scemo Scemo A A A nero ieri ieri bella bella tutti tutti oro oro argento argento pera pera